penso che se io mi defungo, quando mi si vedrà, o udrà, o leggerà, sarò io a tornare. E mi sembrerà di rivivere. Se fossi convinto che quando parleranno di me, io tornerò a sentire, vi sembrerà poco, anche se fosse solo un'illusione. Io sono un uomo stitico, sono un uomo politico, sono un tipo meccanico, sono un uomo rotonico, sono un uomo che si sbilancia, sono un mal di pancia, per non avere il piccio dormo sul pagliericcio. Se vado nella fogna, io sono una carogna, se vado nella sono uno che si ingegna. Se fossi più simpatico sarei meno antipatico, se fossi più antipatico sarei meno simpatico. Se non me l'ho già detto, io sono il soprattetto, e se non me l'ho scritto, io sono il sottoscritto. Sono un uomo di basso ceto, sono l'olio con la C, sono il sale con il pepe, sono un ceffo del papete. Faccio il bagno nel profumo, digerisco, sputo fumo, digerisco, me ne infischio un po' del fisco. Ma hanno scalato adesso, oh,
enfia. E datte? Ormai è di rimorchio. Io non la posso sopportare. Per colpa sua, Poppea non bomba più. Ebbene, noi ci divertiremo a sopprimerla. Levatemela di torno se non volete che io la frantumi, la sgretoli, la polverizzi come il vetro di un orologio svizzero tra gli ingranaggi di una dinamo. Cesare, la plebe si lamenta! Ma che cattetto vuole la plebe da me? La plebe è plebe, non conta! Plebe, diamo fuoco a Roma! Ne fabbricheremo un'altra di cemento armato! Ti piace la mia idea? Splendida! No! Tieni questa scatola di fiammiferi! Mi raccomando, non sciuparli tutti, così poi li teniamo anche per il ponte di ferro, il deposito dell'ATAC e anche per Napoli. Adesso il Vesuvio non funziona più. A morte! Ignobile plebaglia! Ritiratevi! A distanza! Dimostratevi uomini! E domani Roma rinascerà più bella e più superba che prima! Bravo! Grazie! Più bella e più superba che prima! Bravo! Grazie! Più bella grazie! Bravo! Bella grazie! Bravo! Grazie! Bravo! Sì! Bravo! Grazie! Bravo! Bravo! Grazie! Bravo! Lo vedi quel popolo? Quando si abitua a dire che sei bravo, pure che non fai niente, sei sempre bravo, guarda. Brrr! Ed è tuo nonno! Bene, bravo, bis! Andarono dal parroco vicino, tanto Isabella quanto Beniamino, il parroco che stava alla cappella, guardo sia Beniamino che Isabella. Assolto, mi guardo spesso intorno ai navigli, sbadiglio se poi non ti ripigli, se sei sì, nel flexi, mi stai scambiando ingressi, non passi, guardi come teniamo le distanze! Se più simpatico sarei meno antipatico, se fossi più simpatico sarei meno antipatico, se fossi più simpatico sarei meno antipatico. Articolo ai magazzini del Duomo o alla Rinascente, trovatemelo al buon mercato.